La mia fede è debole. La mia preghiera è povera. Sono preso da tanti affanni. Ho bisogno di luce, di aiuto e di conforto. Ecco, San Giulio, mi affido alla tua intercessione e mi unisco alla preghiera di tutti i tuoi devoti sparsi nelle chiese a te dedicate. Così, mentre ritorno alle mie occupazioni, il mio cuore rimane unito a Dio e la sua benedizione sempre e ovunque mi accompagna. Così sia. Così. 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 Così.